Benvenite e garantite una partecipazione eccessiva. Ragazzi, ma fai un culo e ti si vede le franzille. Basta, no, basta. È un gioco più. Quanto perdo? Sono pari, no? Beh, tu mi ha pagato. Io non la vattene. Allora, dà 4.000 lire a me. 4.000 lire? Eh, eh, eh. Non ce l'ho. Pagamento subitaneo. Eh, posso, non ce l'ho. Pagare, biondino. Oh, perché? Oh, tu potrai aspettare qualche giugno. No, no, un po' me ne scordo. No, 4.000 lire. Quanto andrà, puttana? Senti, Cioni, ma la tua mamma, come l'è messa? Cosa, cosa, cosa sarebbe? Sì, come l'è messa? La roba che è sotto. A stimolo dell'ovaia, insomma. Eh, lei è una bella sposina. Senti, Cioni, tu gli dici... Mamma, scusi il termine. Bozzone d'avanza 4.000 lire. Su per giù, le puttane dà 4.000 lire, le son come te. Stasera viene, tu gliene fa mettere un po' a bagno Maria. Se la fosse una mamma moderna dovrebbe dire Mario, per l'amor di Dio, se ti ha bisogno. Eh, che... che sa? No, si incazza poi, dai. E mi incazza io! E che ti costa? Non te lo butta mica in culo a te. Alla tua mamma. E noi, se non ci sta, andiamo. Senti, biondino. Io ora vo' a casa. Mi lavo e me lo sciacquo bene. Uscirò gaudioso per l'atto materiale che vado a sperimentare. Non pretendo, vero, per 4.000 lire un fisso connubio con quest'ultima. La quale non voglio rinvivere in te persona il ricordo del tuo babbo morto schiantato. Ma rinvivere in lei femmina per una notte il brivido blu di una trombata di 30 anni fa. Bravo, Pozzone, questa è la volontà dell'uomo. Ma il discorso, Pozzone, tu parevi Henry. Ti rendevo più ignorante, eh? So in mestile. Allora, Cioni, ci si vediamo stasera dopo il telegiornale. Buona. Buona, Cioni. La vengo buia. No, pozzone, scusi su di su me, ora pulisco, poi si va al letto. Eh, ora pulisce, poi si va al letto. Bravo, Cioni. La vengo buia. Abbiamo fatto un bel gocar, con il motore dell'amore. Ho come il bello sul gocar, viaggiare più di cento allora, gocar! Gocca! E pensa che felicità! Lala lala... America! Lala lala l'America! Ha finito di pulire! Mario! Se tu lo vuoi chiamare Mario! E che? Un disco volante! Tu mi carpi, Antilopa! Tu, tu! Poco a confidenza! Non hai tutto da me del vuoto! Niamo! Ana Fraun! Il tempo del breve cazzo dell'uomo. Spetti di rasonare ingurgita, cignalona. Guarda, tu fai cancere una mamma. E ora fongo per il figlio. Ignuda che te lo butto in culo. Il fatto è che fai cancere una mamma, ricordatelo. E allora dammi i miei soldi. Sì, non ce l'ho. Allora, signorina, non c'è scavo. Chiudi gli occhi e apri la figa, ippopotama. Sì, non c'è! Sì, non c'è! Oh, tu fai cance! Boccione, tu fai schifo! Oh no, ma tu ti sei nascosto! Attacchi! Tu fai schifo, Boccione! Mamma! Boccione, tu fai schifo! Boccione, tu fai schifo! Boccione, tu fai schifo, Boccione! Tu fai... Boccione! Grazie.